Now, say my name E' un punto per conquistare questa dannata promozione Comunque, guarda che squadra Siamo sempre fortunati con le squadre Comunque, per chi chiede perché non giochiamo insieme Perché non possiamo Dobbiamo avere due account Dato che lui non ha l'account PlayStation Plus Non possiamo giocare insieme Dai no! Oh, De Rossi ci prova! Vabbè, De Rossi non ha mai fatto un tiro così in vita sua Ci piace sempre cominciare in salita a noi Perché se no non ci divertiamo Eh, vabbè C'è tutti quelli che corrono Ma guarda che culo Dio Dio Il barbo di me Il barbo di me Il barbo di me Il barbo di me Lo vede me Lo vede Che culo Guarda che cazzo di culo Cambio tutto per i turbe I turbe stopperà perfettamente No Se vedi che sto No in con la di testa La palla per Rossi Guarda che partito Che cazzo di culo Che cazzo di culo Non perfettissimo Ma va bene uguale Perché cazzo di culo Che cazzo fai Non so poi A fare uno stop di me No Lo vede i turbe La palla Lo vede i turbe Dai se me la c'è meno congole Così c'ha faccio Vai Mi turbe Porca broia Che piffa Portacci sua Allora Adesso C'è da recuperare tutto quanto Tocca a lui E prende subito il primo gol Del secondo tempo Guarda eh Guardalo Ma stai zitto Tocca a lui C'è io tipo Prendete quando giochi Ah ma ho capito Qual è il problema Il problema di questa partita Che cosa Stiamo giocando senza quilani I turbe Oddio è partito Non lo ferma più nessuno Oh Se ne va Se ne va i turbe Se ne va Non so più dove andare Però se ne va Comunque guardatelo Viene travolto dall'avversario E ancora Gova Cattacico Keita Cristo Oh no il vuo con difesa La prende Ma che cazzo È fuori gioco Ah ok Cristo ha fatto l'occhiolino Oddio Keita Uh La prende La prende nel culo Perché tanto cioè Non farà un cazzo Ovviamente Perché Pirlo corre più di Keita in questo gioco Infatti Pirlo che ci dovrebbe che 30 di velocità Corre più di Keita Ora vediamo I barbo I barbo I barbo In mezzo Eh no vabbè Allucinante oh Ma che cosa fa? Emme sai che ha la promotion Con il titolo Non la vedremo questa partita Però Non è detta l'ultima parola Perché i turbe I turbe vuole fare tutto da solo I turbeee Rigore Dai dammi rigore però Merda di un arbitro Eh rigore Diamo un torres Sa come gli apari Non lo vuoi con Pirlo Pirlo rimanda Torres Torres si tenta il tiro No vabbè Mamma io ho flashato il fosse gol Raga non c'ho parole 1 2 perfetto con i turbe I turbe Avanza Perdevalla di nuovo Quindi il barbo può ripartire Però sbaglia Rossi Rossi per i turbe Ma qua sono sempre in 10 Tanto corre più lui Il barbo Il barbo spalla spalla Ma il barbo che cazzo Ma il barbo che cazzo Ma il barbo si può così Ma il barbo è così forte Cos'è forte In realtà non è così Giovinco al destro Al volo Non va Incredibile Perché quando gioca con noi E vabbè Cioè non si passa Non si passa Porca troia Finisce qui la partita Ma il mio amore Fanculo Tante devraze Eh Cristo Il titolo Il titolo Il titolo Non lo abbiamo potuto Comunque stare in questo episodio Probabilmente lo conquisteremo al prossimo Speriamo bene Fappanculo In ogni caso siamo saliti di divisione Dai Dal grano Grazie a tutto Perché l'altro se n'ha nato Bella Ciao